Cavallino, Eraclea, Jesolo, Bibbione, il Lido di Venezia e anche Sottomarina, new entry del 2015, sono i 7 litorali che possono fregiarsi del riconoscimento bandiera blu in provincia di Venezia. 13 spiagge cui si aggiungono anche 6 approdi turistici, un risultato che non può che far iniziare la stagione con il sorriso agli operatori del settore. I comuni premiati sono 7 in più rispetto allo scorso anno, 11 sono nuovi ingressi mentre 3 ne sono usciti. Il Veneto raggiunge quest'anno le 8 bandiere con un nuovo ingresso, Rosolina nel Rodigino. In totale saranno 147 le località rivierasche e 66 gli approdi turistici che potranno fregiarsi la prossima estate della bandiera blu, assegnata dalla Foundation for Environmental Education. Sono 280 le spiagge tricolori premiate, il 15% di quelle internazionali. L'edizione di quest'anno ha voluto premiare quelle località le cui acque di balneazione sono risultate eccellenti, come stabilito dai risultati delle analisi che le agenzie ambientali hanno effettuato. Anche per il 2015 possiamo annunciare con soddisfazione un aumento di bandiere blu, ben 147, ha commentato il presidente. Un incremento costante che dimostra, nonostante le ridotte risorse economiche, la volontà di tanti comuni di non mettere al secondo posto l'attenzione per l'ambiente.